Allora Piccola anima Che fuggi come se Fosse un passero Spaventato a morte Qualcuno è qui per te Se guardi bene ce l'hai di fronte Fugge anche lui per non dover scappare Se guardi bene che sto di fronte Se parli piano ti sento forte Quello che voglio io da te Non sarà facile spiegare Non so nemmeno dove e perché Hai perso le parole Ma se tu vai via Porti i miei occhi con te Tu Piccola anima Tu non sei per niente piccola Non so nemmeno dove Non so nemmeno dove Non so nemmeno dove Come ti chiami? Mirko Pio Coniglio Quanti anni hai? 21 Guarda io Guarda io con una voce come questa Come la tua Voglio prima farti fare un disco E poi voglio andare a comprarmelo Complimenti Guarda scelta veramente coraggiosa di portare questa bellissima canzone di Ermal Meta che è uno che anche se ha un nome da pomata contro gli strappi muscolari è uno degli autori più bravi della nostra musica contemporanea Guarda io faccio un inutile coming out sono un ignorante e mostro questa ignoranza con orgoglio e ti voglio dire non mi importa del perché ma tu mi hai fatto sentire veramente bene per me tu sei il colore finale che serviva per il mio team e se vorrai sarai il benvenuto nel team dell'Axe Grazie mille Io ho proprio sentito quello che avevi dentro è stata una cosa meravigliosa mentre ti commuovevi tu mi commuovevo anch'io e stavo cercando proprio una voce maschile per completare il mio team che cantasse in italiano e sei stato eccezionale veramente bravo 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 Grazie mille Senti tocca a te adesso scegliere perché noi ti abbiamo già scelto adesso tocca a te scegliere Mi raccomando scegli bene Eh voglio seguire il cuore e il cuore mi porta Francesco Renga Il primo che ha finito la squadra Ha finito la squadra Benvenuto Grazie Ragazzi io che ho concluso posso anche continuare a pulire Infatti te non ti giri più adesso rimani così Rimango così davvero? Eh sì perché hai completato la squadra Quindi posso continuare davvero a pulire tutto al tempo Ehi sei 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 Grazie a tutti.